lezioni di canto vai canta lo signor no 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 e no quando finisce quando finisce la strofa tu ti inserisci qua e la scrofa no la scrofa la strofa si va bene questo è un problema di fondo qua quello che dico io lo devi ascoltare è chiaro e canta un signor per tre quando hai sentito canta un signor per tre intervieni tu che fai tre volte si tre volte e un e due e vai canta lo signor canta lo signor canta lo signor ma questo è tarzan dagli il ritmo dalla voce fallo spezzato tre quartini per tre quartini per le ottave li fa a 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 man Smio for수لا a ah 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 ma mi viene appia perché quello sta a a a a ah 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 vai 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 a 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 zobaczy nooo è a a aa aaa a ah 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 criticato Cantalo signor, cantalo signor, cantalo signor, no, è ahhh, la vedi la mano mia come fa? Canta lo signor, cantalo signor, non va bene, non va bene, non va bene, hai trovato il pane? Vai, tieni il tempo, vai, vai, il tempo, tieni il tempo, che è il tempo, vedi com'è dinamico, parallelico, no, no e no, vedi che tempo come fa, vai, e allora faccio giù? No, sei tu il protagonista del musical, vai, ahhh, no, oh, un sacco di coglioni, non gioca a fare, e ahhh, zazza, zazza, oh, io sono 96 anni, non gioca a fare, Tu era a tenere, è il segreto, è tenere il tempo, vai, ahhh, vai, tu, tu a me mi hai rotto il cazzo, stronzo, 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 Io ci volevo fare, immergi nel mondo della musica, facciamo musica, ahhh, dai, ahhh, dai, Il mondo del canto è semplice, tu esprimiti, canta, fai vedere chi sei, chi sei, Canta che ti posso, esatto, Da questo punto possiamo partire e fare il nostro musical Ma io non ho da fare niente Perché? Perché non ho da fare niente Fiamo il musical o no? Ma questo musical? Fiamo il musical Ah che fega Bisogna sviluppare le corde vocali I corni Tu se sviluppi le corde vocali come ti dico io Riusciamo ad avere un'amplificazione della voce Soprattutto sul si bemolle Ma lauta di coglione Fammi il piacere Battani Ma il si bemolle È il si bemolle perché è piovuto fuori Sì sì le moglie Le moglioli Quelle che non dà il cammino Il si bemolle no Mannaggia è crocistrata ma brutta È il tosto del